Ciao raga, benvenuti dal vostro amichevole e fedele Mabbo Schiff Oggi è stato sempre nominato Mabbo Schiff Perché? Hanno letto Mabbo Schiff, non che... No perché si chiama... Scusa, ma perché c'è scritto? È Mabbo Schiff, non Mabbo Schiff Bellissimo, comunque scorreggia, quanto c'è la regia Scoraggiare, scorreggia Bellissimo, vabbè, era geniale Fa 30 anni però le subisce, si guarda in meno Ricordate che ci guarda in meno, nessuno le subisce Tutti i 30, i 50 Fortissimo, vabbbo Schiff Primo pacchetto, scusate, da questo esce Scalate il violetto che ho aperto, paradosso Paradosso e poi altri lucenti Non vedo che erano stracenti Ma quanti hanno lo spaccio? Quanti hanno lo stampato? Hanno lo stampato, talmente tanti Che li devono, mamma mia, veramente, che ansia Oh, guarda questo pacchetto Però guarda qui, prendo roba Ok, paradosso, andiamo a cercare il massaggio Prezzo, chiedo schiuma Del prodotto Fungo funginio Perché tu dici che non ci vale 20 euro Mabbo Schiff Forse lui Ah, che comunque questa versione di Masschiff è bellissima Di Masschiff Ma indovina chi è stato? Vabbè, uno può essere stato Ah, sì L'abbiamo tutti Ah, sì Guarda, guarda Nero Un giorno ci sorprenderà quel pacchetto Ma è ovvio che ti sorprenderà Hai aperto i 7 miliardi No, era giusto Oh, c'è, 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 c'è Ah Ciao, Fran Bah, Frank Che non è venuto oggi a prendersi Quindi avrà fatto qualche altra Qualche altra marachella Sì, ho prima scarlato E poi paradosso Eh, no Scheredger Bah, Fred, è fu bruv Scheredger Perché veramente se lo Se gli spegniamo i gatti No, è che c'entra, scusate No, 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 qui è l'altro Ma c'è schifo Eh, non è per difendere Io non difendo nessuno Però, ne cazzo Non c'entra niente Che c'entra Figure Eh, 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 eh Banette Troppo buono Sciaro Ma questa è scappa No, no Eh, stavo a dire È cricio Accettate È blanche Aspettate Io sto cercando Ma siamo BX No, però è bello Bello Oh, bello Bello e basta Non continuiamo Ah, questo è stato il migliore però Eh, mi zica Lungi argente Fungiferro Fungi furioso Fungo furioso Dove c'è il proprio È lì È il centro Eh, per lui Mi ricordavo diverso Eh, per quest'ultimo Mi ha fatto ripigliare Il primo vuoto Il secondo uno E l'altro tre Fortissimo Eh, comunque Eh, comunque Ti fa scacare Ma poi Sembrano Sembrano Quelli pesati Che hanno tolto Che ormai Sono diventati Tutti bianchi Io con le olo Proprio fatti da Federic Store Che salutiamo Quando vuole Noi per le collaborazioni Siamo avuti Spacchettamenti Quando volete Facciamo una sfida Sculo Federic Contro Contro di me Lasciate starmi Sennò Io so Spusto giochi Ci vediamo Il prossimo video Bella voglio